giornata mondiale della poesia. E noi la festeggiamo in piazza con le voci dei ragazzi, le voci dei poeti del Mediterraneo. E questa è un'iniziativa curata, voluta dal Comune di Formia e dall'Assessorato al Turismo. È curata dal sociologo dottor Enzo Pizza e da me, che sono Rossella Tempesta. E abbiamo con noi il professor Napolitano della Stanza del Poeta, che ha portato a Formia questi importanti poeti che vengono da tutto il Mediterraneo, e abbiamo tanti poeti che vengono da ogni parte d'Italia. Grazie per aver organizzato questa cosa in una piazza, perché è bene che una città si parli apertamente di queste cose che fanno parte del nostro tessuto culturale e civile, che non devono essere solo segmenti di poche persone, ma che devono allargarsi il più possibile all'interesse, diciamo, di tutti, e poi chi vuole potrà usufruire. Grazie di cuore, ripeto, agli organizzatori per averlo fatto pubblicamente nella piazza antistante al Palazzo Comunale. È stata una scelta, sindaco, noi ti regaliamo una poesia, un foglio di poesia con Itaca di Costantino Cavafis. L'abbiamo scelta perché è una metafora del viaggio, noi vogliamo un turismo culturale nella nostra città e Itaca vogliamo che sia il nostro manifesto. Grazie, sindaco. Il rischio è che sembri una cosa che si debba imparare, o si debba qualcosa che qualcuno vi travalla in testa. Invece per me la poesia è mia figlia, per esempio, cioè è lo semplice stupore del fatto che esistiamo, ci siamo, ok? Poi il fatto che la cosa venga fuori da silenzio, da un silenzio da cui emergono le parole, chi se ne frega. Augura con gli occhi di furetto un bel colpo alla sisal e poi scompare. La civiltà dell'atomo al suo vertice. Né più mai toccherò le sacre sponde ove il mio corpo fanciulletto giacque. Sacinto mia, che ti specchi nell'onde del greco mar da cui vergine nacque Venere. Se riesci a sognare, non fare del sogno il tuo padrone. Se riesci a pensare, non fare del tuo pensiero il tuo scopo. Ma capzilia, kur mendoj se një rënje vetme ulliri mund t'ja kaloj do bisime. Kur një lule me drita dhe linjet e saj ju akalon vjershave të mia. Il giorno può morire e poi risorgere, ma quando muore il nostro breve giorno, una notte infinita dormiremo. Non vivere su questa terra come un inquilino, o come un villeggiante stagionale. Ricorda, in questo mondo devi vivere saldo. Vivere come nella casa paterna. Credi al giorno, credi al grano, alla terra, al mare, ma prima di tutto all'uomo. Incuriosito, osservato un albero caduto, abbattuto dal vento e dalla tempesta, come un castello di carta pesta. L'été passe sa main de soleil sur nos cœurs. Dans nos poitrines émues, chante mouette et voile. Et nos yeux emplis de visions splendides restent humides et clos. Il pilota che la partenza annunciava. Il magico pezzo di ferro si dirigeva verso la pista, fino ad arrivare ad essere in aria sospeso tra le nuvole dove si volava. In un attimo tutto finì, nell'oscuro chiarore di una viottola, con un treno e un aereo velocissimi, indossavamo un finto sorriso, dettato dalla voglia di non cedere, di non dire addio a quello Costantino, che non sente il peso degli anni. Gli occhi profondi come le acque dell'oceano, pochi marinai che ci si alleano, limpidi sono gli occhi giocondi, limpide le emozioni che creano, distese sono i versi melodiosi, gli sguardi silenziosi, i suoni delle onde rumorosi. Preziosa è la vittoria, non di rimorsi oziosi, di chi si imbatte in questi occhi aspettando la gloria. Terra di infanti, affamati, corrotti, governanti impiegati da agrari, prefetti codini, avvocatucci uniti di brillantina e piedi sporchi, funzionari liberali carogne come gli zibi cotti, una caserma, un seminario, una spiaggia libera, un casino. Milioni di piccoli borghesi come milioni di porci pascolano sospingendosi sotto gli illesi palazzotti, tra case coloniali scrostate ormai come chiese. Proprio perché tu sei esistita ora non esisti, proprio perché fosti cosciente sei incosciente, e solo perché sei cattolica non puoi pensare che il tuo male è tutto male, colpa di ogni male. Sprofonda in questo tuo bel mare, libera il mondo. Ah sì, Pierpaolo Pasolini, Alla mia nazione. Cammina ed ecco l'animo scorge un sentimento di tranquilla pace, che rasserena, fortifica sempre. E il vuoto mi riduce come non mai. Cammina, cammina, vai. La solitudine della linea Getta.
livella la mia casa, la stanza, la finestra. Le visioni rimbalzano sui muri. Sono circondato ovunque dalle pietre. Nero di pece, a monte, stracci di nubi chiare. Tra il nero un casolare, un'ala di gabbiano. حب بصيغة عمر أحبك كما أنت أحبك كما أنت ففي مزيغ النظر وبلع الصوت. Ci sono cose che volano, uccelli, ore, calabroni. Di queste nessuno eleggia. Ci sono cose che restano, dolore, monti, l'eterno. Nemmeno queste mi riguardano. Ce ne sono che, ferme, sorgono. Posso spiegare il cielo? Quanto è immobile l'indovinello. Ma se io pure vedo vuota la vetrata, ma vedo te che l'hai guardata dunque. Noi delle ombre siamo un essersi incrociate. Siamo un moto dell'aria, fra la cosa morta e i gridi ove non siamo. Muove fra quanto tace. Più vario e più bello il panorama. Da una finestra bassa, più facile la fuga se per caso si incendia la tua casa. Buona fortuna a tutte. La voce è mozzata, la mente annebbiata. Il riflettore accecante, 100.000 milioni di emozioni. Sospesa nel vuoto hai solo le tue punte. La tempesta sta cessando ed il mar si va calmando. L'uomo torna a focolare, è già l'ora da desinare. Il vento sospira, accompagna le onde e con un sorriso mi bagna la fronte. Sospiro pagato, ahimè, tempo passato. Padre di tutte le vite, lode a te che sul nostro cammino hai fatto discendere questa luce dolcissima d'autunno. Il mare, il cielo sereno, dall'acqua a roccia a ferrare scorgo serenamente. Ma il volere della natura muta, grigie nubi coprono il mare, improvvisamente. Lentamente muore chi non viaggia, chi non legge, chi non ascolta musica, chi non trova grazia e pace in se stesso. Lentamente muore chi distrugge l'amor proprio, chi non si lascia aiutare, chi passa i giorni a lamentarsi della propria sfortuna. Il vinto siede, prova un'altra volta, coi noccioli, li sperpera, li aduna e dice, forse al grande olmo che ascolta, e poi si dica che non ha fortuna. Vai, vai, la vedi correre come una bambina, con le guance rosse, a volte impaurita, a volte intrepida, che non si ferma davanti a niente. Il tuo amore non si muove, testardo come un muro, vivo come il desiderio, crudele come la memoria, stupido come i rimpianti, tenero come il ricordo, freddo come il marmo, bello come il giorno, fragile come un bambino. Cauan las paraulas, da labbra blanda al silenzio, portano al temps che intuitivamente busquem. E addio per sempre, io che in te avevo il solo e vero amico, fratello mio. Per quale voce straordinaria dirti l'inverno, quando l'inverno ero io? Si risolve ben poco, con la mitraglia e col nervo. L'ipotesi che tutto sia un bisticcio, uno scambio di sillabe è la più attendibile. Non per nulla in principio era il verbo. Questi piedi sul divano, il suono del rock and roll sullo sfondo, la Ferrari rossa che ho in testa. La donna che si sbatte qua e là, girando ubriaca per la cucina. Mettici dentro tutto, mettilo a frutto. Fissando in estasi, lo splendido scorcio, e fremendo nel vedere, a destra e a sinistra, e per tutto il viale, tra purpuree e vapori, lontano dove termina il panorama, nient'altro che te. T'amo e non t'amo come se avessi nelle mani le mie chiavi della gioia. È un incerto destino sventurato. Il mio amore ha due vite per amarti, per questo t'amo quando non t'amo, e per questo t'amo quando t'amo. Hai un vínculo misterioso entre il saber y la ceguera, entre il decir y la ceguera, la añoranza del futuro y decir, decirte. Nel buio di lapislazzo lucente, le mani tese, a tessere fili di sogni e seta. Considero valore il viaggio del vagabondo, la clausura della monaca, la pazienza del condannato, qualunque colpa sia. Considero valore l'uso del verbo amare e l'ipotesi che esista un creatore. Molti di questi valori non ho conosciuto. Oh, Madonna, che mi incite vosco ignubile pensiero, sicché voi, mia donna, non siate, ma l'immago del tuo aspetto mi colpia come pugnale cor e feroce mi strappa l'animo dal petto. فعاد الغزاة أدراجهم لما تمرد صغرك
بشموخ حصن ما حته البحر ولا فته طرق الأزل. Quella sera, nel falò, fiamme, germogliavano selvaggiamente, mangiavamo, come sempre poco, come sempre insieme. È ora di andare altrove, qualcuno disse, laggiù, oltre il mare, su altra sabbia, con altri farò. Di che reggimento siete, fratelli? Parola tremante, nella notte, foglia appena nata, nell'aria spasimante, involontaria rivolta, dell'uomo presente alla sua fragilità. Con il tuo vivo pianto hai svegliato le nuvole e con il tuo sorriso hai risvegliato il mio cuore. Vana la speranza dell'eterno in quei momenti. Tutto è breve. Solo ricordi, solo desideri lontani. Ma la fine non sta nel buio, solo silenzioso e maligno, ma nella ragione. Figlia più antica della luna, che hai distrutto Ebi, o Vergine Inanna, che tu sia lodata e lode sia Annisaba, dea della scrittura. Voglio il bene e non il male, se sollievo per la mia anima. Saremo per sempre amici, destino e futuro da condividere insieme. Viaggiare con occhi sgranati sulle meraviglie altrui è inutile, quando l'anima resta chiusa nella cassaforte di casa. Il senso del viaggio sarà il fermarsi ad ascoltare chiunque abbia una storia da raccontare. Accarezza, mio amore, ma come il sole, che tocca la dolce fronte della luna. Non venirmi a molestare, anche tu, con quelle sciocche ricerche sulle tracce del divino. C'è la giornata mondiale della poesia, siamo a Formia, stiamo facendo un'incursione poetica con tutti gli studenti dei licei, delle scuole medie e superiori di Formia e Gaeta. Stiamo entrando all'improvviso nella biblioteca comunale di Formia. La giornata mondiale della poesia, sono questo flash mob dentro alla biblioteca. Cammino orgogliosa per la mia strada, sulla mia guancia comandi pure l'amante, i baci li offro invece a chiunque li desidera. Siamo i fiumi dove sono passati come legni, alberi in secca scancellandosi, lancette di qualche orologio tormentato che girano, di fronte alla loro istantanea eternità. Cresci e da lì dove sei, il bianco delle nostre cicatrici e una colomba sono solo bagliore, segni dello stesso amore. Grazie. Sono colto dall'invidia quando penso che una sola radice d'olivo può superare la mia utilità, quando un fiore con le sue luci e le sue linee supera le mie poesie. Quando un'ape ritorna dal pascolo carica di nettare ed io chiedo conto a me stesso alla fine di ogni giorno. Quando un astro segna esattamente la sua via ed a me occorre molta fatica per trovarla. Ogni volta che penso a tutto ciò, cerco di avere entro di me un olivo, un fiore, un'ape e una stella. Bambino, se trovi l'aquilone della tua fantasia, legalo con l'intelligenza del cuore. Vedrai sorgere giardini incantati e tua madre diventerà una pianta che ti coprirà con le sue foglie. Fa delle tue mani bianche colombe che portino la pace ovunque e l'ordine nelle cose. Ma prima di imparare a scrivere, guardati nell'acqua del sentimento. Alda Merini. Un centinaio di ragazzi degli istituti medi superiori di Formia e di Gaeta hanno letto le loro poesie scritte da loro e hanno letto le poesie dei loro poeti preferiti o che hanno imparato a conoscere in questi giorni grazie al lavoro anche dei loro insegnanti.
Abbiamo avuto anche il piacere di sentire dal vivo dei poeti importanti che vengono da tutto il Mediterraneo e che oggi alle 17 fino alle 19.30 saranno in sala sicurezza nel comune di Formia a tenere una lettura di poesia. Abbiamo sentito quindi leggere poesie dagli autori in lingue straniere, abbiamo sentito in albanese, in arabo, in francese, in spagnolo, abbiamo conosciuto dal vivo questi poeti e stasera siamo qua, oggi pomeriggio siamo qui a Parco de Curtis a tenere ancora un altro piccolo reading con i poeti che ora vi presenterò man mano, e perché questo parco vorremmo tanto che diventasse il primo parco letterario del nostro territorio. La musica del maestro organettista Luigi Marcelli. In fondo a me, perché se non la vedo lei non c'è. Non ne parlo per non essere più triste, perché se non la dico non esiste. Ma laggiù, in fondo a me, nel buio denso, anche se non la vedo, io ci penso. E lei beve quel buio come inchiostro e cresce sempre più, diventa un mostro. Ma io so cosa ai mostri fa paura, il sole che taglia in due la notte scura. Apro la mia finestra a questo sole ed apro la mia bocca alle parole. Ne parlo con la mamma, con l'amico, tu mi spaventi, mostro, e io ti dico. E tu ti sciogli in un po' di porcheria, mi dai un ultimo morso e fuggi via. Mi rimane una bella cicatrice dove c'è scritto mostro morde, uomo dice. Nel mezzo del cammin di nostra vita, scivoliamo come acqua tra le vostre dita. Molti e sopravvissuti allo spreco, alla vostra povera sete, alla polvere bianca delle cose concrete, alla cenere, ai contratti di impiego, alla gioia che un giorno vivrete. Io sono un uomo sincero, di dove cresce la palma, e voglio, prima di morire, dall'anima far uscire i miei versi. Io vengo da qualsiasi parte e in qualsiasi parte vado. Arte sono fra le arti. Nelle selve, selva sono. Benedetto sia il giorno, il mese e l'anno, e la stagione e il tempo, e ora il bel paese. Sono l'oltranza del sole che, come fuoco, divora il grappolo multiforme della mia terra. Quel che basta appena per un morso, un passo solo, per un respiro cieco. Io vivo come non vivendo lo spazio folle destinato al mondo. Incarno e decompongo la voce flessa del silenzio, l'ocra avvizzita di una bocca rosso spento. Io non so se sono questo o quello, il cinico o l'ingenuo, che ora scrive con la faccia al muro o che è rimasto là a far la guardia a una bella femmina che va di corpo. Giorno è passato e ne è rimasto niente, rendo il piatto, si è bagnato tutto il tempo, a fare i conti ci perdiamo sempre, io saccio capotaglio, bicchiero, a me mi pare sempre più vacanto che chiro, tenessi tu la soluzione? Miscio, misciglio, pane e casiglio, pane e ricotta, puffete una botta. Bonde agli focolaro, di fasuri cotte, rendo agli pignateglio, piano piano, sto meglio degli urre. Ma mi può contare pure una canzone, prima che suona all'ora degli vespro la campana. Senti che scegne l'aria della sera, la cicarola a giorno sentinella, lascia il caldo agli ascio alla ciovettola. Miscio il misciglio, pane e casiglio, pane e ricotta, puffete la botta. Ho visto un albero immenso, il padre di tutti gli alberi. Ho pensato, ecco mio padre. Ma mio padre è un esile faggio, il suo seme caduto a caso, lontano dal filare, cresciuto spasato, stranito dai venti. Una volta vi facevano il nido gli uccelli giovani, poi sono volati troppo presto, gelati dalla sua silenziosa solitudine. L'albero grande forse era il padre anche di mio padre e aveva perso lontano questo figlio strano, cresciuto lungo e sottile, muto. Avrei voluto che l'albero padre ci adottasse entrambi, me e mio padre, ci riabbracciasse nella sua corteccia di sughero fino a riassorbirci nel tronco, a non darci più scampo,
a riunirci per sempre. Grazie. Grazie di questa festa della poesia magnifica con tutti voi. Buona festa della poesia e buon inizio di primavera. Grazie.